fatto cadere. Rieccoci nell'ultima parte dell'appuntamento con il sindaco risponde in rigorosa diretta, 20:16, 20:17, minuto più, minuto meno, e ovviamente vi ricordo i numeri per ricordarli per le prossime puntate, ma ci sono già molti messaggi, anche telefonate 049 80 777 53 per le telefonate, 345 33 411 71 per i messaggi. Il sindaco risponde gruppo tv7.com per le mail durante la settimana. Ci arrivano anche nei telefonini ovviamente le vostre richieste, un tourbillon di interesse ovviamente. C'è già una telefonata. Pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Parla Carozza da Padova. Che zona di Padova? A via Crescini. Prego signor Carozza. Sì, io sono io ho 97 anni. Bene, complimenti. Ecco, volevo dirle che in via Crescini, proprio dove c'è il supermercato, la strada in centro c'è 2 o 3 buche da sui 20 centimetri e là camminando qualcosa, siccome io ho parecchi anni ho paura di darci dentro, capisce? Ma è una cretinata, l'avete già fatto un anno fa, ma là forse le macchine hanno portato via tutto. Va bene, è proprio via... dove c'è il supermercato. Perfetto. Via Crescini 98. Via Crescini 98, il vice sindaco ha preso nota. Sì, grazie. E farà qualcosa sicuramente nei prossimi giorni per sistemare le buche e rendere meno pericolosa quella strada. Non so Elisabetta se abbiamo già i messaggi pronti, oppure se vedo che è ancora impegnata con le telefonate per ricevere le telefonate. Volevo chiedere Michalizzi, per le piste ciclabili continuano, io guardo sempre quella vicino allo Iovo, quella prima dello Iovo, lì lavori. Stiamo andando, mi pare. Sì, molto bene. Quello prima deve ancora essere però segnato con la segnaletica. Con la segnaletica, e quindi però. Vabbè, quando finiamo tutto, poi dopo facciamo un giro di segnaletica. Ho preso tempo perché ci sono già i messaggi pronti. Andiamo con il primo, vai Elisabetta. In via Vigonovese, quartiere San Gregorio, la strada è piena di buchi. Quando la sistemate? Vado a dargli una controllata, mando un tecnico che... Via con la prossima. Rimettete il pollicino diretto piazze. Ne vogliono togliere, ovviamente qui ne aggiungiamo. Grazie, vediamo anche... Quindi non lo metterete? Non lo so, cioè, non ho sotto mano la gestione delle reti, devo parlarne col mio collega che si occupa di mobilità Aragona. Andiamo quindi con il terzo messaggio. Darei una risposta a caso, registro l'esigenza. Terzo messaggio. Vice Sindaco, quando avremo il completamento della ristrutturazione dell'Euganeo? Ne parlavamo la trasmissione scorsa. E noi in questa fase stiamo facendo la perizia, come dire, è una situazione non ordinaria evidentemente, quindi noi stiamo facendo la perizia per valutare lo stato di consistenza delle opere, cioè misurare, diciamo, a che punto siamo arrivati dal punto di vista tecnico, perché l'autorità giudiziaria ha sbloccato finalmente il cantiere. Quindi questo significa che noi possiamo affidare ad una nuova ditta i lavori, e quindi la consistenza dello stato di fatto ci serve per capire cosa mettiamo a bando. Dobbiamo passare per un bando pubblico per affidare la ditta, quindi c'è tutta una procedura di evidenza che non è rapidissima, cioè purtroppo non è che l'autorità giudiziaria sblocca il cantiere e noi prendiamo una ditta e gli facciamo fare il lavoro, e dobbiamo fare una gara di evidenza pubblica, altrimenti torneremo, come dire, ai guai che abbiamo passato fino adesso. Quarto messaggio. Ci vuole qualche mese, non sarà una cosa rapida. Non ricordo se il terzo o il quarto. Elisabetta, vai. Bus Italia, se dovete diminuire le corse, diminuitele, ma almeno rispettate gli orari delle corse per rispettare l'utenza. Ora è un Far West con corse che saltano. È vero, questo è anche frutto dello stato di agitazione dei lavoratori,
che lamentano, come dire, un trattamento economico non adeguato e la difficoltà a reperire, me ne parlava oggi l'assessore Ragona, personale alla guida degli autobus. Questo sta producendo disagi che il telespettatore ha rilevato, ma lo ripeto, gli stessi problemi. Però Michalizzi ha ragione il telespettatore, perché è semplice, i problemi ci sono e vanno risolti e allora magari sicuramente ne avrete parlato. C'è un problema di assunzioni, non ci sono personale per guidare e non si trovano personale per guidare gli autobus, bene, dite tolgo 5 corse, però quelle 4 che corrono che rispettano gli orari. Questo chiede il telespettatore. Ma sono situazioni contingenti, non diciamo... Ho capito, però uno che sta lì, che aspetta e arriva dopo mezz'ora, che deve dare un impegno, se viene fuori il comunicato, il comune dice guardate che domani abbiamo questo, tramite la stampa, tramite i siti, tramite qualcos'altro, e i numeri di telefono che nel comune avete, è un mio ragionamento. Io so che domani mattina, per esigenze, perché non ci sono autobus, perché non ci sono autisti, domani le corse sono ridotte da 10 a 8 e date gli orari, cioè dico, proprio ci deve essere uno che faccia almeno questo sotto un aspetto organizzativo. Non sarà facile, però credo sia il minimo di rispetto nei confronti della cittadinanza. Questo è il mio pensiero, Michele. No, io sono d'accordo, il comune ci mette 2 milioni in più proprio per come dire, far fronte a questi disagi. Il servizio va pagato se lo vogliamo efficiente. Io torno a fare appello. No, certo, però se non ci sono i soldi, Michalizzi, si possono anche ridurre le corse, invece che 10 a 8, però quelle 8 che siano puntuali. Questo è Andremo in una direzione contraria a quello che chiede il cittadino, cioè sono i soldi? Di affrontare le situazioni di disagio. Non ci sono i soldi, noi infatti ne stiamo mettendo altri, cioè certo. Rispondiamo, Allora preferisco rispondere così. Questi dei ritardi sono delle situazioni che poi per motivi di agitazione oppure cioè sono situazioni contingenti. Io le do non programmate. C'è una telefonata, anzi prima della telefonata, di numeri di telefono che aveva detto prima, aveva detto durante la pubblicità. I numeri di telefono per cosa? Ah sì, perché siccome si parla di buche questa è una stagione in cui per effetto delle temperature esatto, si formano allora i numeri sono 049 744 5959. Lo ripeta per chiamare se avete trovato pronto delle intervento buche. manutenzione. Lo ripeta 049 744 5959. Perfetto, questo è il numero. Se trovate ovviamente delle buche, lo vuole ripetere di nuovo, Michalizzi? 049 744 5959. Ecco, se trovate delle buche chiamate questo numero. Telefonata, pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto? Pronto. Buonasera, parlo da Padova, sono il signor Nardo Restieri. Che zona di Padova? Beh, io parlo dell'Arcella, ma volevo segnalare in centro, Prego. in piazzale Boschetti, che nessuno rispetta. Tutti i pedoni passano con il semaforo rosso e dopo anche in Riviera di Ponti Romani, via Alpinate, tutti passano con il semaforo rosso. Non so, è possibile fare qualcosa? Purtroppo è vero, ci sono... Beh, ma via Alpinate non c'è molto traffico, passa solo il tram. Però è fastidioso, è come la signora che diceva prima delle frecce, cioè una persona che rispetta il codice della strada o che vede che improvvisamente il pedone ti passa davanti o che una macchina gira, va in allarme perché è un comportamento che mette a rischio le persone. Basta mettere un vigile, ogni tanto la gente impara intanto. È vero, però quando non c'è più il vigile poi fanno lo stesso. Ci vuole un po' intanto impara perché... le macchine sono costrette a fermarsi. No, ha ragione lei, però ci vorrebbe un po' più di rispetto da parte di chi attraversa la strada, del pedone. Finché c'è il vigile non lo fanno. Bisogna insegnarlo. Bisognerebbe, quanti attraversamenti pedonali bisognerebbe presidiare? Ha ragione il telespettatore, sicuramente ha ragione, però certo, io sono d'accordo con lui. Cioè il semaforo rosso dura 1 minuto e mezzo e su 100 persone 95 passano. Ha ragione, però la questione di civiltà, lei sa che quando uno è in automobile e vuole avere ragione, quando diventa in bicicletta ha ragione la bicicletta, quando va e fa il pedone ha ragione il pedone. Io credo che ci vorrebbe un po' di civiltà e di comportamentale da parte di tutti, però se non gli insegniamo, se non insegniamo niente a nessuno. Ah beh, certo, succede. Prova a mettere un vigile una volta ogni tanto a quei semafori là e te vedrai che
che parlo in che le diretto cose perché si migliorano. c'è anche a te. Grazie. Certo. Ecco, vedrai che le cose migliorano. Bisognerà mettere più vigili. Come i monopattini sui marciapiedi e le biciclette che vanno contromano. Questo ha ragione, questo ha perfettamente ragione. Cercheranno di fare qualcosa poi con i monopattini e con le biciclette che vanno un po' anche loro come vogliono. Ovviamente l'ho detto diverse volte quando ho voluto trovarmi in questa siccome a me mi sei venuto addosso, che parlo in dialetto, mi sei venuto addosso 2 volte. No, ma ha ragione, ha perfettamente ragione. La prossima volta che vedo uno mi faccio venire addosso, così si fa male. Io. Va bene, no, eviti, Ecco. è meglio di no, però il problema che lei ha posto è sicuramente un problema che in qualche modo dovrà essere risolto. Soprattutto perché nessuno rispetta più le regole. Certo, è vero. Grazie al telefono. Niente. Ecco. Grazie al telefonato perché siamo quasi in chiusura. Non so se ci sono altri messaggi, Elisabetta, o telefonate o se abbiamo il tempo di mandarle, però volevo invece iniziare un ragionamento con Micarizzi, che ora un ragionamento importante. La siccità qui continua, come si risolverà questo problema, Micarizzi? Lo possiamo affrontare e fronteggiare. Ho chiesto collaborazione alla Regione Veneto perché di fronte a un mutato equilibrio... Oggi ho visto il Po addirittura 3,5 metri, anzi 5 metri sotto il livello... Di fronte a un mutato equilibrio idraulico deve cambiare anche la politica di distribuzione dell'acqua. La coperta è corta e questo ne siamo consapevoli, però... Nell'ipotesi che continui questa siccità che aumenta perché le piogge non arrivano, dicono che domenica dovrebbe arrivare un po' di pioggia, ma qui ci vorrebbero... Niente, c'è la telefonata e devo chiudere, quindi sentiamo la telefonata. Pronto? Buonasera, con chi parliamo e da dove? Parla Trabuia Belia. Da dove chiama? Da San Gregorio, via Rosso di San Secondo. Prego, perché sono in chiusura. Prego, signora. Prego. Posso parlare? Sì, certo. Prego. Allora, io abito a San Gregorio, via Rosso di San Secondo. Volevo chiedere, il marciapiede è disastroso. Da sistemare il marciapiede? Il marciapiede e anche la strada che hanno fatto dei lavori non è stata più asfaltata. Perfetto, il sindaco e il vice sindaco sta prendendo nota. Altre domande perché sono in chiusura, signora, da fare? No, solo questo volevo. Grazie signora. Grazie, molto gentile. C'è il marciapiede da sistemare perché ovviamente credo sia giusto, non so. Abbiamo un'altra telefonata, non so se facciamo tempo a mandarla in onda perché vedo Elisabetta da mia redazione che ovviamente è intasata da richieste, non so se riusciremo a mandarle. Sulla siccità le stavo chiedendo, succede che non piove più, cosa succederà, Micarizzi? Che provvedimenti verranno presi? Cosa farà lo Stato, la Regione, il Comune in tal senso? Cosa potrà fare? Perché lì non ci vogliono i soldi, ci vuole l'acqua. La Regione gestisce il genio civile delle varie province e quindi prima facevo appello, in una fase in cui la coperta è corta, a una redistribuzione della poca acqua che ci sarà che tenga conto insomma, di questo mutato equilibrio. Noi abbiamo messo delle risorse per aumentare il presidio negli argini perché quando i canali andranno in secca l'acqua non possiamo fermarla e trattenerla lì ovviamente, di avere come dire, più squadre per fronteggiare i problemi che si presentano. Banalmente quello più importante l'altra volta è stato la moria di pesci sulla quale bisognava come dire, ne parlerò la prossima volta perché devo chiudere. Essere tempestivi. Quest'anno è pronto il bacino della laminazione e non piove neanche un po'. Ma guarda un po'. Destino della vita. Grazie vice sindaco Andrea Arrivederci, Micarizzi. grazie a tutti, grazie per aver chiamato. Spettatori di partecipare a questa trasmissione. Vi lascio con l'informazione di TV7 e poi i grandi film di TV7 Triveneta. Buona serata.